La barca è una barca eccezionale che comunque è stata costruita qualche anno fa, ma che mantiene intatto il potenziale, però mantiene intatto il potenziale soprattutto nelle regate a rating, quindi nelle regate in IRC, dove di solito ha corso negli ultimi anni. È chiaro che una regata come la Barcolana, così particolare e dove il rating non conta, ma conta diciamo chi arriva primo in reale, quindi la velocità pura senza compromessi va benissimo, ma non è assolutamente l'ideale. La barca è stata praticamente presa 7 giorni fa. Su queste barche qua, se non sai dove mettere le mani e i piedi, rischi di non riuscire neanche a partire, quindi l'unico modo per garantire diciamo, un certo livello era dirigersi verso delle persone di esperienza, e abbiamo avuto la fortuna di trovare tanto entusiasmo in tutti questi ragazzi che comunque quando vieni a Trieste a fare la barcolana difficilmente ti dicono no, poi su una barca del genere ancora di più. Ah sì, guarda, alla fine poi vengono volentieri perché gratis anche la polmonite dicono, no? Quindi di conseguenza no, al di là degli scherzi penso di essere abbastanza convincente perché sono innamorato realmente della mia città e quindi nel momento in cui credi veramente in quello che stai dicendo è facile vendere bene, insomma, ma questo è un sistema commerciale, non è solamente il fatto che io parlo in una certa maniera. Trieste è una città fantastica e quindi nel momento in cui vengono poi tornano e ritornano, e questo è il miglior modo, il passaparola per fare di questa manifestazione qualcosa di sempre più grande.